Roberto Marin, vice sindaco del comune di Bassano del Grappa. Il Brenta per me e per i miei concittadini, per la nostra città, rappresenta un'opportunità per lo sport, per il tempo libero, per il turismo, rappresenta un'opportunità per la salvaguardia dell'ambiente e delle risorse naturali che rappresenta il nostro fiume Brenta, rappresenta un'opportunità perché rappresenta anche l'acqua risorsa importante e determinante per la vita della città di Bassano del Grappa e del territorio, e quindi tutti i progetti che portano in salvaguardia questa importante risorsa sono determinanti e fondamentali per la nostra città. Ritengo che la pulizia del fiume rappresenti il primo segno fondamentale di rispetto al territorio, rispetto alla biodiversità, rispetto a quel passo fondamentale che rappresenta il fiume Brenta per il territorio bassanese e limitrofo. Il Parco Fiume Brenta rappresenta un progetto che si inserisce in un più ampio intervento che l'amministrazione comunale di Bassano del Grappa ritiene di fare rispetto alle nuove progettualità di attenzione da parte della cittadinanza rispetto all'ambiente, rispetto a tutte le operazioni di salvaguardia del nostro importante territorio in tutti gli ambiti, soprattutto e per garantire un territorio a portata delle future nuove generazioni.